Benvenuti in questa strepitosa non lo so puntata di LorettaFive Channel Oggi mi sono pulita tutti gli animali, raga, ho fatto uscire si mette a fuoco Coco Bellino E questo rompe i balle che sentite alla mia sinistra è proprio lui Paco Ho pensato di fare un video su Paco Se facciamo un po' di visualizzazioni Ma quando si rompe i balle Cado del telefono Quando si rompe i balle Non mi le balle, tutti i giorni Vieni qua, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni No Che è piccolo Pella E quindi che è successo Pella Pella Pippio, pippio No, no, si vuole suicidare Te, paga che balena E fa così E fa così Tutti i giorni Ora parla con i miei piedi Ah, bello questo video è molto cassareccio Allora lui è l'unico che diciamo non vola Nel senso c'è le ali ce l'ha, non ha niente di tagliato Però c'è come carattere, rompe così le balle Si mette a parlare e non svolazzo in giro per casa Anche se comunque io Quando le faccio uscire le porte le tengo sempre chiuse Quello bianco, questo qua Cocco Bellino Lui invece devo tenere per forza la porta chiusa Cioè lui la posso anche aprire Ma lui chiusa insieme a quella gialla Perché volano Loro proprio volano Secondo me perché sono più piccoli Lui ha due anni Cocco Bellino ne ha tre E lui ne ha sette Quindi lui è l'anziano Diciamo, il più vecchio di tutti E oltretutto il mio esistere è pure regalato Cioè È molto amorevole su questo Cioè si affeziona subito con chiunque Con chiunque Si affeziona Si sale addosso E rimane così Fondamentalmente Fin quando non caga un po' ovunque Adesso si è sformata a leccarmi E a parlare con la coperta Certo Ecco mi dici tu Dammi i bacini Dai bacini fan I bacini Dai Quando inizia a fare i bacini Non la smette più ragazzi Ve lo giuro Quello che ci sta calando il sonno Giustamente perché Ha sbattuto tipo tre volte Vieni qua Vieni i bacini fan Ah Dai Ma che Ma voi invece che si alzano tipo le spalle No Ecco tipo così Fa ridere Vieni qua Vieni qua Vieni mi parla con i piedi Guarda come si avvicina Vieni Mette i piedi qua Guarda come si avvicina Visto Glieli dai i bacini ai piedini Sei bacio Ma ci Sembra che parli Sembra che parli Vieni qua Vieni qua Le coccolini Fagli vedere come si fa le coccoline Ehi Coccoline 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 Oggi è occupata Salutiamo dai Ciao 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 ciao